Ciao a tutti e benvenuti su Cantare R&B, mi presento io sono Alessia ma potete chiamarmi Ale. In questo video vi voglio dare qualche consiglio per rimediare ad una voce piccola, stretta, stridula, fina o troppo sottile. Ma prima di iniziare il video vi ricordo di dare un'occhiata al mio canale e se vi piace quello che faccio mi raccomando iscrivetevi e ricordatevi di accendere la campanella delle notifiche altrimenti Google, YouTube non dà la notifica quando faccio l'upload di un nuovo video. Comunque mi raccomando iscrivetevi se vi piace quello che vi racconto e se sono utile per voi in modo che mi date una mano a mandare avanti questo canale. Vi ricordo anche che sono su Instagram e su Facebook dove potete scrivermi personalmente e spero di rispondervi al più presto anche se siete tantissimi, anzi vi ringrazio siete molti più di quelli che avrei mai immaginato. E basta, senza essere troppo noiosi andiamo avanti con il video per la voce troppo fina. Nel caso dobbiate cantare, dobbiate salire sul palco e all'ultimo momento sentite che la voce è un po' troppo sottile, è un po' troppo fina, non ha corpo, non è bella rotonda, quello che potete fare è fare dei vocalizzi per rendere più ampio il cavo orofaringeo. I vocalizzi che potete fare sono due sillabe, potete usare la LO oppure GO perché ovviamente la O è una vocale rotonda e aiuta appunto ad allargare il cavo orofaringeo. Quindi lo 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 go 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 go. Ok, se avete già visto il mio video sulla voce sporca l'idea è la stessa, i vocalizzi potete fare quelli che volete purché siano semplici e facili. Provate, spero di esservi stata utile, vi ricordo di lasciare un bel like a questo video se vi è piaciuto e ricordo di iscrivervi al mio canale. Un bacio!